Grande mucchio Ma tutto corto però Bernardo Silva Parto un cross Buffon non interviene Col brivido Bindi Subito un cross tagliato Bonucci però Preso bene la posizione Pjanic cerca Chedira Troppo corto Bernardo Silva Scarico Moutinho Prova a tira a giro C'è anche una deviazione Attenzione Tocca in mezzo Il palo clavoroso Di Pappé Falcao manovra Con Moutinho Ancora Falcao Grande avvio del Monaco Falcao prova a tira da fuori Pappé Mezza tre Numero anche per lui Riapertura per Mendy In mezzo c'è Falcao Parte il cross Chiellini riesce a chiudere Di balla Scivola Subentra Higuain Higuain tutto solo L'appoggio di Higuain Ha cercato il cucchiaio Higuain Controllo L'idea per Maggiukic Subasic Miracolo Salva tutto Daniel Alves Altro tocco morbido Altro buco in mezzo al campo Che approfitta Pjanic S'allarga Di Palla Tocco per lui Attenzione 1-2 Chiellini c'è tutto solo Destro Alexandro Una prateria davanti Può galoppare Galoppa Alexandro Monaco Sbilanciatissimo Sta arrivando Marchisio Anche Di Palla Tocco per lui Di Palla Uno contro uno Fitta Perso l'attimo A rimorchio Pjanic Daniel Alves Attenzione Verso Maggiukic Dall'altra parte Coppa di testa Miracolo Cora Rete Maggiukic Ribadisce in Rete Capolare spinta Esplode Juventus Stadium Juventus Vontaggio Di Palla VI Guadagnolo As Du Nummer J Du Tu Du Grazie a tutti Subasic ancora Volucci anche va dentro Particross su Basic Attenzione Daryl Alves al volo Prova la botta Rete Che gol In stato di grazia Daryl Alves 2-0 Moutinho Lo scambio in velocità Attenzione Palla in mezzo e c'è il gol E c'è il gol stavolta Stavolta ha trovato lo spiraglio Proprio un baffè Non c'è arrivato Buffon qua 2-1 Siamo nell'ultimo minuto La Juventus Torna in finale di Champions La seconda in tre anni Vabbè Circa spazio Non passa Donucci spara via Supera il Monaco Si all'andata Si al ritorno Un ghigno quello di Allegri Che si trasforma in sorriso Però adesso Finalmente Dopo tanta tensione Dopo un secondo tempo Non facile Dopo un avvio di partita Anche difficile Ma poi è venuta fuori La qualità della Juve Emersa Con i suoi fuoriclasse In particolare Dani Alves Qualificazione Strameritata Attenzione Raggi L'ultima azione Prova il tiro da fuori Doppia deviazione Mappé Non arpina il pallone Esce fuori un calcio d'angolo I tre minuti sono scaduti La Juventus Ha voglia di fare festa Obiettivo Cardiff Raggiunto Missione compiuta Di palla Prova il tiro da fuori Rete Eccolo Il primo gol stagionale Buffon Miracolo Eccola qua La risposta alle critiche Buffon Pare rigore alla casetta Miracolo Grande Gigi Eccolo il campione Anche in periodi difficili come questo Sa essere lucido Attento e presente Come ora Controlla Si gira Fekir Buffon Miracolo Incredibile Che parata abbiamo visto Quadrato Mezzo c'è Sturano Quadrato Prova a scatenarsi Doppio passo Reiterato Passi all'esterno Prova il tiro Parata incredibile Che gol Quadrato Gol pazzesco Io va in vantaggio Un gioiello Alione Sta arrivando Volucci Prova la botta Rete Rete Può puntare Maxi Pereno È l'uno contro Alessandro Valore Mordino Su dentro A cercare Il tocco Per l'Ali Anders 2 a 0 2 a 0 Arriva anche Di Balla Prova a girare subito Un altro gioiello Balla per noi Iguain Iguain È finita È finita Balla per me A A A B A Grazie.